Gijar, no! Ha un piume staccanto al fuoco Sta rosso la cor Gijar, no! Ha un lampo un sogno, un gioco Il mio lungo palpitar Non più mi sta accanto al fuoco Non più mi sta accanto al fuoco Sta rosso la cor Gijar, no! Ha un lampo un sogno un gioco Il mio lungo palpitar Non più mi sta accanto al fuoco Non più mi sta accanto al fuoco A star rosso la gorgheggiar Ha un lampo un sogno, un gioco Il mio lungo palpitar Ha un lampo un sogno un gioco Ha un lampo un sogno un gioco Il mio lungo palpitar Ha un lampo un sogno un gioco Ha un lampo un sogno un gioco Il mio lungo palpitar Ha un lampo un sogno un gioco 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 Il mio lungo palpitar Il mio lungo palpitar Il mio lungo palpitar Obedo Grazie, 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 grazie mille, grazie mille, buonasera Buonasera signore e signori, io sono la Lau McCallan E se volete riconoscermi sul poster, come sempre, sono la più bionda Allora, vorrei fare una dedica velocissima per il prossimo pezzo Per cui mi serve qui Umberta Perché vedete, io questa sera mi sono vestita da principessa, no? E questo brano che ho cantato era un brano della Cenerentola di Rossini Questo brano che ho distrutto così Ecco, però devo dire che accanto a Umberta Io mi sento più Adesso ridi, ridi un po' Mi sento più Biancaneve che Cenerentola Perché ho proprio in lei tutti quanti sette i nani Non trovate? Guardate Poi facciamo i conti dopo Allora Umberta Allora, questo vestito non ne parlo a caso Perché è stato fatto in collaborazione con una persona Che ha fatto tutti i miei costumi più belli E se qualcuno qua dentro mi ha già visto o mi segue Sa che io ho dei costumi molto molto belli Ecco, sono stati fatti i migliori di questi Da o in collaborazione con una stilista meravigliosa Che si chiama Francesca Serafini E che in questo momento sta attraversando un momento di salute Un pochettino complicato, diciamo così E allora io vorrei che mi aiutaste a fare a Francesca Serafini I migliori auguri di prontissimo recupero E per questo vi chiedo Io mi giro adesso perché facciamo una di quelle cose dove si vede il pubblico Credo che questo le riempirà il cuore di gioia Se mi fate al tre Forza Francesca Scandite bene, proviamo Uno, due, tre Forza Francesca! Fanta! Alzate anche le mani magari, ok? Allora Francesca, mi vedi? Questo è per te Uno, due, tre Forza! Francesca! Grazie infinite E adesso io cosa vuoi da me? Adesso da te voglio solamente La promessa che non mi chiederai di fare Ozzano quest'anno Tu devi venire a Ozzano Se no non ti chiamo più sul fatto Vieni a Ozzano il 15 d'agosto Dico certo perché è comodo, no? Ma dai, ma non ti mettere questa roba Allora adesso vi canto un ultimo pezzettino E' vero che deve venire a Ozzano? Sì! Ecco Farò il possibile Ecco, c'è stato mo' se no non ti chiamo più Farò il possibile Allora prendi la mano del tuo principe azzurro qui Chi è il principe azzurro? Eh lui no? Eh ridi pure Grazie Umberta Allora maestro Allora questa è una mia cavalla di battaglia Che conoscete tutti Perché è un grande successo di Andrea Bocelli Al quale ho chiesto di venire a cantarla con me Ma lui mi ha detto Tesoro Sono cieco non sordo Quindi me la devo un po' arrangiare Va bene maestro ci sei? Time to say goodbye Con te partirò Ecco quindi la versione duetto di questo brano Del celebre Andrea Bocelli E di una soprano inglese che si chiama Sarah Brightman Che io adoro Comincia lei Quando sono sola sogno all'orizzonte Se mancano le parole Se non so che non c'è luce in una stanza Quando manca il sole Se non ci sei tu con me Con me Su le finestre Mostro a tutti il mio cuore Che hai acceso Chiudi dentro a me La luce che Ha incontrato per strada Sai Tu Sì Do ormai Ma Isi Che non ho Ma E lui! Tu segui da mai, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso sì vivrò con te, partirò su navi per mari. Che io lo so, non lo resistono più, con te io li rivivrò con te, partirò. Più lei! Su navi per mari, che io lo so, non lo resistono più, con te io li rivivrò con te, partirò. Io lo so, non lo resistono più, con te io li rivivrò con te. Lola, ma carla bravissima! Grazie, grazie infinite, grazie! Sei stupenda! Grazie, grazie signore e signore, ci vediamo al prossimo Armonie di Vita, va bene? Aspetta! Grazie infinita, è stato un piacere! Oh, grazie! No, ci dobbiamo vedere a Dozzano, dal 3 al 16 di agosto, poi sceglierai tu la data. La mia data preferita è, cos'è oggi? Il 12 gennaio, arrivederci! Grazie! La tarterò fino alla fine, che dovrà avvenire. Allora, niente, adesso noi salutiamo.